Questa sera sono felicissima e onorata di avere con noi una grande voce, un grande artista della musica italiana e sono onorata di cantare questo bellissimo brano con lui. Lui è Danilo Sacco! Eccolo qui! Anche il jingle Danilo. Questa sera anche il jingle. Sono arrivato. No, no. È che stavo benendo un caffè. Ah. Sì, lo metto clamorosamente. Dovevamo berlo insieme. Andata così. Ormai è andata così. Scusate, vabbè. Matteo, si è bevuto il caffè senza di noi. No, fermi un attimo. Poi ne beviamo un altro. Ah, ok. Allora, che vogliamo fare? Io vorrei fare quella canzone. Mi piace un sacco. Ah, Isabella Capì. Fammi vedere. Ah, però. È la mia preferita. Allora, tu hai il tuo spartito. Io ho il mio. Che quasi amo di più. E mi sa che è questo qua, eh. Aspetta un attimo. Aspetta un attimo. Oh, riesco ancora a piegarmi, eh. No, giuro. È colpa mia. È vero o no? Io gli sto amando queste cose qui. Cioè? Beh, fra cantanti si capisce, no? Io amo di più il tuo del mio. Allora. Molto, molto. È una storia lunga, perché io avendo gli occhiali, devo vedere i miei punti. È bellissimo. È bellissimo. Anche perché non saprete mai quello che c'è scritto, quindi. E non dico altro. Emily. Facciamo questa. Ho detto, l'ho detto con lei è troppo chiusa. Cioè? No, io direi Emily, perché sono trentina. Quindi ho detto Emily. Va benissimo. È Emily. Mi vedo. Mi vedo. Con te Ti penso Tra pietre di aria pura E lì là Il quadro E noi Dipingerò Pino In volta E poi Puro assenzio Oltre le nuvole Le barriere E oltre le comete Le bandiere Il vento che vorrei Tu conoscessi qui Con me Fra i miei rosai Perché non c'era stato il solo istante in cui Ho pianto E tu lo sai Parigi è bella Solo perché ci sei tu Parigi lontana Per non vederti più Perché così io ci sei poi Nei miei ricordi sei ma vive Sarai bellissima e noi due Non inveccheremo mai C'è luce C'è luce C'è luce C'è luce negli acciai Il quadro Il quadro Mi prende E poi mi parla Un po' di noi Nel tempo Che mi Cancella La fila Vorrei Dirti che Non ti ho mentito mai Ma io dovevo perderti perché Siamo due acuile E liberi E non potranno mai volare Vi abbracciate Se li legate insieme E se vuoi perdonami E io Vi perdonerò Parigi è bella Solo perché ci sento Parigi lontana Per non vederti più Sapevo quando ti ho sognata Che stanotte te ne andavi via E mi ricordi immobili E mi per sempre Per non vederti più Vieni da sacco! Danilo è sempre in emozione grazie a voi grazie a voi grazie grazie ne facciamo un'altra Danilo una che mi piace un sacco aspetta un attimo una che mi piace un sacco mi piace giocare con le parole ma sapete perché non tutti eccola qua George Best il più grande credo poi dipende dai gusti calciatore io sono per il rugby però il calcio mi piace a qualunque maschietto italiano forse il più grande calciatore di tutti i tempi è stato George Best nordirlandese pazzo scatenato che una volta si permise durante un amichevole di fare un tunnel a un certo Johan Cruyff so se vi spiego e disse dopo aver fatto il tunnel tu sei il più bravo perché io non ho tempo un genio un genio assoluto genio e forse manca un po' questo no giusto com'è che i musicisti devono essere un po' dei pazzi altrimenti farebbero un altro mestiere noi siamo tutti pazzi ma ragazzi ebbè in questo momento c'è bisogno di un po' di follia e più folli di George Best credo che ce ne sono stati pochi quindi per me è un onore suonare con voi la storia del grande grandissimo nordirlandese George Best 1 2 1 2 3 4 2 3 4 4 4 5 5 6 6 7 8 8 8 9 9 10 10 10 9 11 13 14 15 15 15 16 E quando Bobby Ebbels finisse, ti ho provato un genio, beh, quel genio ero io. Ho corso dieci e più stagioni, bimbi quanto tu farai mai, io sono il centro della tua scacchiera in campo, fammi spazio e poi vedrai. Non c'è mai stato mai un altro come me, corre a fianco alla follia. Sarà perché ho sognato in un bicchiere la poesia. Ti dico, tutti bravi, maggiorgi, bestie. Ho dribblato anche il tiro, con una finta e una bugia. E prima della fine della mia partita, ho dribblato anche la vita. Non ci sarà mai più un altro come me, uno che non si cambia il cuore. Come si cambiano le bandiere, le parole. Come si cambia anche il colore. Come si cambia anche il cuore. Come si cambia anche il ruolo. Grazie a tutti Ma George Best Danilo Sacco Grazie Grazie Segui Ah però Cioè avete scelto dei pezzettini mica da ridere Cioè voglia di Prova seria Non si scherza Cioè praticamente fra Beh tu non Fra te Cioè facciamo Siamo pittati Cioè fammi vedere questo Questa tagliatela Allora La vita che seduce Questo è un pezzo molto importante Sono molto contento che l'avete scelto Perché Mai in un momento come questo Io credo che questo pezzo sia molto importante Perché Stiamo vivendo un momento difficilissimo Ormai da tre anni E noi siamo dei privilegiati Perché continuiamo a fare il mestiere che amiamo Nonostante Le difficoltà pesanti Che passiamo tutti nei musicisti Per carità Però Siamo stati massacrati Ok come Come Categoria Ma continuiamo a essere qui Anche stasera Ma fuori ci sono Ci sono situazioni difficilissime Veramente drammatiche Quindi la vita che seduce È dedicata a tutti voi Perché dobbiamo continuare Nonostante il tutto A sostenere L'unica cosa che conta Che è la vita È l'amicizia E basta È la famiglia Grazie Andiamo avanti Questa è la vita che seduce Forse hai ragione La notte fa paura Ma se ne canto il fuoco Il buio si dirà Credimi amore Il sole è adesso Per chi si sta a scaldare Lasciati andare Oh, sei ragione Qui non si ferma niente Nel vortice Nei sensi L'onda è un'illusione Credimi amore È tutto ruota su se stesso E avete la straccia E se dai che è noi adesso E si accende Il buio Un'ancora di luce Che sta a scaldere E mi rilace È la vita che seduce Certo hai ragione La vita fuggì via Ma il tempo non è altro Che una dimensione Credimi amore Non lasciare queste ore Sbarse il salone A disperdere il calore Ma sti che ragione Ti sembra Io non vedo Quanta desolazione Ma tanto io non cedo Tu credimi amore Quanto il vento Mi soffio è forte Da lasciarci segni Senza le parole E si accende Il buio Un'ancora di luce Stai a scendere il calore E mi piace Forse hai ragione La notte fa paura Ma si racconta il fuoco Con il buio Si tirate Credimi amore Il sole è l'artessore Per chi si sa scaldare E si accende Il buio Un'ancora di luce E si accende Mi piace È la vita che seduce Si accende Il buio Un'ancora di luce Si accende Mi piace È la vita che seduce Si accende Il buio Un'ancora di luce Si accende Il buio E mi piace E la vita che seduce E la vita che seduce Lasciati andare Forse hai ragione Quello si ferma niente Nel buio Un'ancora di luce Si accende Il buio Un'ancora di luce E la vita che seduce E la vita che seduce Certo hai ragione La vita fugge via Ma il buio Un'ancora di luce Si accende Il buio Un'ancora di luce È la vita che seduce È la vita che seduce Lo disparte nel clavore Danilo Sacco Il buio grazie grazie a tutti grazie Danilo grazie a tutti anzi no adesso scusatemi se mi permetto nome e cognome Antonio Giarletta nome e cognome Alessio Gentili nome e cognome e soprannome Fabrizio Greco nome e cognome Giuseppe Herrera nome e cognome grande a tutti loro a te non lo dico neanche a Diana signori grazie veramente per l'onore anche stasera e a presto grazie Danilo grazie